Benvenuti, oggi è sabato 12 ottobre 2024. Il sole sorge alle 7.05 e tramonta alle 18.28. La luna si leva alle 15.47 e cala a mezzanotte e 43. Oggi la Chiesa celebra San Felice. Il nome Felice deriva dal latino felix ed il significato è contento, felice, ma anche fertile e fecondo. Il 12 ottobre è la giornata mondiale del malato reumatico. La giornata di sensibilizzazione è volta ad aumentare la conoscenza dell'esistenza e dell'impatto delle malattie reumatiche e muscoloscheletriche. I due principali obiettivi della ricorrenza sono di aumentare il livello di conoscenza e consapevolezza dei cittadini sui 150 disturbi reumatici che minano seriamente la qualità di vita e la salute di oltre 5 milioni di italiani, e di insegnare ai pazienti l'importanza di segnalare tempestivamente i sintomi delle patologie al proprio medico, in modo da riuscire a trattarle nei modi e nei tempi adeguati. Sono 70 oggi gli anni per l'attore romano Massimo Ghini. Inizia la sua carriera come animatore nei villaggi turistici, quindi il teatro con Zeffirelli, Strehler e Gassman. Il suo primo film di successo è Compagni di scuola di Carlo Verdone. Negli ultimi anni per lui vari ruoli nella commedia leggera, in particolare diversi cinepanettoni. Nella sua vita privata ricordiamo la relazione con Sabrina Ferilli ed il matrimonio con Nancy Brilli, durato 3 anni. Compie 56 anni il collega australiano Hugh Jackman, noto soprattutto per l'interpretazione del mutante Wolverine nella saga cinematografica degli X-Men, ruolo rifiutato da Russell Crowe. Ma il film con cui conquista la critica è il musical del 2012, Les Misérables, che gli procura il Golden Globe come miglior attore e la candidatura all'Oscar. L'ultimo festeggiato è il cantautore bolognese Luca Carboni, che raggiunge oggi i 62 anni. Già a 6 impara a suonare il pianoforte, quindi da ragazzo lavora a lungo in un'azienda di carrozzine e giocattoli come commesso e in un elegante negozio di abbigliamento. Il debutto sulla scena musicale arriva nel 1981, ma per il successo deve aspettare l'87, quando esce Silvia lo sai. L'ultimo album, Sputnik, è del 2018. È una data che conosciamo tutti. La impariamo da bambini e ci accompagna per tutta la vita. Il 12 ottobre del 1492, oltre 500 anni fa, Cristoforo Colombo scoprì l'America. Dopo aver attraversato l'Atlantico con le leggendarie 3 navi, la Nina, la Pinta e la Santa Maria, toccò terra sull'isola di San Salvador, convinto di trovare le Indie. Da quel momento, per convenzione, è nata l'età moderna. Cosa si intende per altezza del suono? L'altezza è una grandezza legata alla frequenza dell'onda. Maggiore è la frequenza e più acuto è il suono. Misurata in Hertz, viene definita come il numero di creste e valli, quindi di cicli, che passano in un punto in ogni secondo. Molto interessante è l'applicazione sulle macchine da corsa in movimento. Se vi trovate accanto alla macchina, ma più avanti di questa, le onde sonore si comprimono e sentirete un rumore più acuto. Quando vi troverete più indietro, sentirete invece un rumore più grave. Buongiorno ai 12 e buon fine settimana. L'evento del giorno è che Plutone ricomincia il suo moto diretto e dal 29° grado del Capricorno sta per tornare in Acquario. Cosa accade sulla ruota zodiacale? Ariete, Plutone sta per ritornare di nuovo amico e a darvi di nuovo forza, carisma, soprattutto in dei giorni in cui l'opposizione Marte e Luna sta notevolmente spingendo verso una direzione di tensione. Toro,
Plutone per voi torna in quadratura e inizia un moto che tenderà a mettere in discussione tutta una serie di faccende, soprattutto legate alle vostre scelte di cambiamento che avete fortemente voluto. Le conseguenze dei cambiamenti chiaramente andranno valutate in maniera cauta. Gemelli, Plutone è un ottimo apporto riprendendo il suo moto, perché tra poco tornerà in Acquario e quindi costituirà un bellissimo trigono che vi darà di nuovo carisma, forza, energia e coraggio. Quindi, se già andava bene, adesso Plutone aggiunge quel tocco in più di fascino e di misteriosità. Cancro, ben lieti di sapere che Plutone ha ripreso il suo moto e, superando il 29° grado del Capricorno, dismetterà questa volta per moltissimi anni la sua opposizione che vi ha per molto tempo limitati. Quindi gioite, perché questo weekend inizia una grande trasformazione per voi che ha a che fare con un alleggerimento di cose. Leone, la giornata di oggi prevede la ripresa del moto di Plutone, che per voi è in opposizione, quindi tra poco, tornando in Acquario, metterà in discussione tutta una serie di trasformazioni che avete operato nella vostra vita. Sicuramente Plutone avrà il compito di generare delle crisi che però costituiranno il motore perché voi possiate andare avanti. Vergine, Plutone sta per dismettere il suo trigono, quindi assisterete ad un calo di energia che in questo senso per voi potrebbe essere un po' più calmo a livello lavorativo, anche se Plutone vi dice di prestare più attenzione alla passione, perché le vostre sperimentazioni forse non stanno andando nella direzione giusta. Bilancia, Plutone sta per tornare amico e sentite forte già l'aria di trasformazione che avete sapientemente gestito. Inizia un weekend in cui potete dedicarvi alle passioni e soprattutto a buttarvi alle spalle tutta una serie di discorsi troppo a lungo reiterati. Scorpione, Plutone è il vostro astro e sta per lasciare il regime di sestile con cui vi aveva salutato. Era già successo perché Plutone è stato retrogrado e ora sta ritornando diretto. Vi lascia comunque con Venere, con l'augurio che potete trasformare proprio la vostra vita sentimentale con gli strumenti giusti. Sta per accadere. Sagittario, una giornata che prevede la chiusura delle trattative. Plutone vi ha fatto compagnia in questa posizione straordinaria in Capricorno per farvi concludere un affare molto importante per la vostra vita. Ebbene, prenderete questo weekend quindi una decisione molto importante che chiude le trattative con un sì o con un no rispetto a un affare molto importante. Capricorno, siete proprio il segno che ospitate questo modo diretto di Plutone nella sua ripresa e l'attraversamento dell'ultimo grado 29° vostro, che vi ha tanto aiutato a trasformare le condizioni. Plutone è stato utilissimo sicuramente, vi lascia quindi con una plancia di comando decisamente molto ben fornita. Ora potete guidare sereni, anche perché non avete il suo occhio sospettoso addosso, quindi ora godetevi i frutti del vostro lavoro. Acquario, se già siete il segno del magnetismo, ecco, Plutone aggiungerà anche il fascino ai vostri gradi ed eccovi di nuovo essere vulcanici, partorire idee come non mai e di essere assolutamente irresistibili perché vi conosce. Pesci, inizia per voi un periodo di grande ipersensibilità. Quel Plutone tenderà a trasformare molto la vostra anima nel profondo e interiormente. Inizierete un cammino di ricerca spirituale interiore che vi porterà a essere potenti e non solo in una dimensione puramente concettuale, ma sul piano pratico. Inizia un'era in cui potete essere un po' più sicuri di voi stessi. Doveva essere provvisorio, ma l'inno di Mameli, adottato il 12 ottobre del 1946 per rappresentare la nostra nazione, è rimasto fino a oggi. Conosciuto come Fratelli d'Italia, nacque in realtà con il titolo di Canto degli Italiani, scritto da Goffredo Mameli e musicato da Michele Novaro nel 1847. Fu scelto per l'immediatezza dei versi e l'impeto della melodia, composti durante la stagione risorgimentale. Io ho la testa spesso tra le nuvole e non mi accorgo che magari, mentre sto guardando, facendo qualcosa, vicino a me sta succedendo dell'altro.
Fiddling while Rome burns è l'espressione che si usa in questo caso, letteralmente giocherellare mentre Roma brucia. Insomma, perdere tempo mentre qualcosa di importante come la distruzione di Roma sta avvenendo. Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto. La prova era una rudimentale mappa che sosteneva di aver estorto a un naufrago in punto di morte. Confermava quello che Cristoforo Colombo aveva sempre pensato, cioè che al di là dell'oceano ci fosse terra, per la precisione l'India. Ma il viaggio era lunghissimo e lo spreco di soldi e vite sarebbe stato enorme, gli dicevano. Quanto alle vite rischio innanzitutto la mia, rispondeva lui. Gli altri marinai sarebbero stati scelti tra avanzi di galera. Fu così che nello scetticismo generale il 3 agosto del 1492 il matto partì da Palos con 3 caravelle e un equipaggio di disperati. Ci salutiamo con la frase del giorno. Ho riconosciuto la felicità dal rumore che ha fatto andandosene. E oggi andiamo a scovare la felicità nelle piccole cose per riuscire a vivere appieno questo nuovo meraviglioso giorno che è alle porte. Buon sabato e a domani!